giusto, sì. Ma ci sarà un grande spettacolo su Rai 1, conduce Baglioni, e allora col professor Broccoli rividiamo un po' questa canzone di Baglioni, queste canzoni d'amore, lo facciamo con lui, prima però c'è questo filmato. Voglio un piccolo grande amore. Professor Broccoli, dopo una fetta di torta di Maria anche per te, perché la, è vera. La voglio, sono golosissimo di dolci. È vera. Guarda, Baglioni questa sera, Claudio, a tutto cuore, 21:20, perché insomma è una canzone d'amore per eccellenza, no? Oggi mi sembra di giocare a casa, ho fatto proprio una rimpatriata in famiglia. Qui siamo, questo era Sanremo 1985, dopo che Baudo aveva condotto Fantastico 5 e la canzone del secolo era per l'appunto Piccolo Grande Amore. Pensate, la canzone del 72. Gli anni 70 sono stati anni difficili da questo punto di vista, perché guai a dirsi troppo innamorato, ma guai a dirsi fidanzato. Doveva essere il rapporto privilegiato. Io ci sono passato dentro, era una cosa da detestare. Attenzione, avete sentito cosa ha detto? Quando è che c'è l'intervista solo al professor Broccoli? No, cioè, ditemelo. A fine programma. Ho rivisto con piacere degli amici storici, Manuel, Enzo Paolo e Carmen da quel dì, ma comunque Piccolo Grande Amore è diventato un successo quasi nascosto, perché non si poteva dire mi piace, perché bisogna sentire le cose, quelle cose impegnate, vorrei dirtelo tutto d'un fiato, no? Una cosa già detta, no, Piccolo Grande Amore, e viva la faccia di cantare l'amore così, come cantava Claudio Baglioni, e viva la faccia, oggi a San Valentino. Ma chi è questo San Valentino? Ecco, questo è il santo di Terni, vescovo di Terni, ma c'è anche un prete di Roma, siamo nel terzo secolo, c'è una catacomba a Roma vicino, sotto il Monte Parioli, davanti allo Stadio Flaminio, Viale Pilsudski 2, c'è la catacomba di San Valentino. Vorrei sapere da voi, questa l'ho fatta io, sta fotografia, vorrei sapere da voi che cosa c'entra un vescovo e un prete con l'amore. Niente, nulla, perché è diventata una tradizione legata a un grandissimo disegnatore francese, Raymond Peynet. Eccolo qua. Valentinois, no? Lui è di Alvernia, no? Quindi è Valentinois, i Valentini, eccolo qua, che sta disegnando Valentino e Valentina. Per cui, per carità, non sto demolendo, prima che Emiliano Enrico mi dica che stai facendo, stai demolendo la festa dell'amore. No, evviva l'amore per tutti, però mettiamo le cose a posto. Bravo. Allora, se ci interroghiamo su che cos'è l'amore, visto che abbiamo visto tante sigle molto familiari, ne ho scelta una, la sigla di coda di Fantastico 7. Lorella Cuccarini. E non c'era più Gian Manuel, tu non c'eri. Non c'era più. Era nel 6, Manuel, era nel 6. Nel 6. Lo ricordo bene. Non ci sbagliamo. L'amore. La sigla è Amore. L'amore è. Una canzone, anche questa abbastanza familiare, in cui ci si interroga che cos'è l'amore. La cantavano lei, Lorella Cuccarini e Alessandra Martinez. Noi le risentiamo però una sorpresa. Guardiamo. L'amore. Ho capito, ma
più o meno questa la sapevo, sì, sì, la sapevo. Sì. Ho detto che la sapevo, no? Che la so tutta. Ma, dai, ma no, guarda, la so, me la ricordo. Era la sigla finale addirittura. Sì, certo, è vero, finale, dell'80 okay. Fantastico 7. Che strano sì, vederlo raccontare che per me lui è solo mare fuori. Lo so. Ah, bellissima. Ma poi devi... dice, no, lui è un mito assoluto per noi due, cioè... Lo ricordiamo benissimo, c'era anche Steve LaChance. Sì, lo sì. Vedi che so tutto. Oui, oui. Steve LaChance, cioè, eravate York, insieme. Era Galen York e Steve LaChance, erano una coppia, ma Lorella ed io eravamo. Eravate l'altra coppia. Sì, e lui era come i cartoni Steve giapponesi. Steve LaChance con la Martinez. Pensate, vero. Pensate, mettetevi scusate. Nei panni miei, che tutte queste cose le ho viste tutte da vicino. Ecco, pensate un po' come posso essere combinato. Però al di là di questo. Mi sono perso la stella, eccola qua. L'amore è una, siccome, ripeto, le parole sono molto belle, giorno per giorno, idea dopo idea, anche la goccia diventa marea, quindi questo amore che cresce. Voglio ricordare che l'amore è anche il titolo di una poesia famosissima di questo signore che si chiama Félix Lope de Vega Carpio, un poeta spagnolo del siglo d'oro, e io suggerisco a tutti coloro i quali vogliono dedicare una poesia d'amore stasera a lei o a lui, al vostro compagno, di prendere questa poesia, la trovate. Io oggi ve la propongo, si chiama L'amore è, e sì, e mi chiedo ai miei amici di sottofondarla piano piano. E tu ce la leggi? E io la leggo perché è la sorpresa per te, perché è il pieno, cioè l'amore, che cos'è? Lo spiega lui, anziché le mie parole. Sentiamolo, no? Che momento! Sì, credetemi, amore è tutto questo. Abbandonarsi, ardire, essere furioso, tenero, aspro, liberale, schivo, animoso, accasciato, morto, vivo, leale, infido, vile e coraggioso. Non trovar fuor del bene agio e riposo, mostrarsi altero, mite, egro, giulivo, stizzito, pusillanime, aggressivo, soddisfatto, adontato, sospettoso, voltar le spalle al chiaro disinganno, bere veleno per il cuore grato, scordarsi del profitto, amare il danno, creder che un cielo è in un inferno entrato, dar l'anima e la vita al disinganno. Questo è l'amore, lo sa chi l'ha provato. L'amore è...